Dai, indovina cosa sto mangiando? Che ne so, le percocche La banana, perché se non posso aprire le palle voglio nemmeno avere la banana Ma che schifo Salve a tutti ragazzi e benvenuti in questo nuovo video Siamo tornati su Agarillo questa volta in duo con Stefani Siamo primo e terzo in classifica Dopo che sul canale di Stefani abbiamo fatto delle cose allucinate Andatevi a vedere Dei numeri assurdi ragazzi Assurde Adesso cercheremo di dominare tutto Stefani è 14.000 Mi sono splittato e ho mangiato uno Ragazzi stiamo dominando il server di Agarillo Vaffanculo Peccato non potessi splittare due o tre volte però Eh sì però puoi far dividere gli altri Sputando merda sui cosi La sborrettina mera Sì sì lo so Però ti riunisci molto velocemente se hai visto Eh infatti qua Mi sono splittatore e sono già diventato una palla unica Che poi il fatto è che ora sono talmente lento Che perdo così tanta massa Oddio Sei secondo? Sì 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 Vieni qua Cazzo prima e secondo ragazzi Lasciami stare Non dimentico sarà Vieni qua E il bello è che siamo tutti e due dello stesso colore Vieni qua Vieni qua Vieni qua Io me ne scappo Se mangio Vegas voglio 100.000 No lasciami fatti io ti ho fatto vincere Del tuo Vieni qua piccola No questo mi mangia No la fa la verde Aspetta che mi riunisco e lo mangio io Mi riunisco e lo mangio io Dove sei? Eh te l'ho detto comunque sto arrivando Attento Lasciami in paio Cioè devil qua Ci facciamo una bella frittata Vieni Maggie Vieni qua Io me ne scappo Io me ne scappo Ragazzi comunque voglio cazzo tantissimi like Perché stiamo dominando il server Cioè primo e secondo tipo siamo da un'ora quasi Ah ho capito ok Allora quando sei già diviso e colpisci una palla verde Non ti divide di nuovo ma perdi massa Ah quando prendi lo slime Sì infatti sono a 6.000 vedi Che cazzo è combinato? Ha colpito un altro slime Dai vieni vieni Mangia me Gira ti mangia me Non ti posso mangiare Come no tieni Mangia Hai mangi anche questo? Dai voglio tornare piccolo e diventare un devastato Ah è da 10.000 Che cazzo ride Non puoi mangiare 17.000 Oh mio dio No c'è lo slime Sono a 15.000 ragazzi Non si sa Sto tornando in carreggiata 8.000 porco dici Mi sa che hai preso una palla verde Ho preso uno slime No Vabbè 8.000 Ma ero arrivato a 17.000 E non so neanche se stavo registrando la voce Porche ma Ti vedo Ti vedo Cercando di mangiare questo Ce la fai ce la fai ce la fai Lo sto provando Vuoi farci? Lo sto bloccando Vieni qua No è troppo veloce E hanno mangiato di nuovo Bastardi cagni Vieni qua crash bandicoat Che te mangio Ma forse di dire mangiare Mangiare mi è venuta una fai assurda Mi mancano i tempi Quando ce l'avevo più grosso Non è giusto Dai il record è stato però 17.000 Dobbiamo fare di più 5.000? What the fuck? Sto perdendo Sto scendendo Non va bene così Rimite qua Vi devo mangiare Oh mio dio Ce n'è una 5.000 No devo mangiare Quello Quindi scrivano in descrizione In i miei commenti scrivono Suri non c'è perché è in vacanza Quella merda Ecco di Dove sta Wazijam? Dov'è? Il secondo Vicino a me Non lo vedo Vicino a me What? 6.000 6.000 Dai Vag is back Dai Cazzo Sto è Wazijam Il secondo Non lo vedo Ah eccolo là L'ho visto Lo sto puntando Lo sto puntando È blu Dai ripunto al credo Il mio è mio Aspetta Se lo riesco a prendere da dietro No Facciamo una bella cosa Zitti tutti Zitti tutti Lo sto puntando Attento stai che ti mangia a te Non è giusto Attento stai che ti mangia Lo attrago Faccio da esca Aspetta Faccio da esca No Detto che mi mangia lui a me Mi devo riunire Mi devo riunire Mi devo riunire e mangiarlo Ti prego riunisciti Basta Nascere addolta Le persone Non mi si riunisce Lo prendo Lo prendo Non si è accorto che mi sono riunito L'hai mangiato? No Si allontana Deve arrivare 10.000 Dai Allora splittati di nuovo E poi si riunisce Eh ma non è così facile Dai Ti vedo Devo aspettare che mi riunisco Per mangiarlo Lo hai dato a lui Eh 16 Cosa vuoi che sia Cosa vuoi che sia Devo mangiare questo Per non rompi coglioni Eh grazie per i tuoi 25 Grazie mille Nel momento in cui mi riunisco Si va a pappare Andare a te Si va a pappare Vediamo se se ne è accorto Vediamo se se ne è accorto Si se ne è accorto Cazzo Stiamo facendo questo da pure No Lo prendo Lo prendo Dai lo prendi Ci sto io dietro No glielo dare a lui Sto io dietro a fargli paura Vieni qui Ma Splittati Adesso mi splitto E lo cerco di raggiungere Adesso non mi sta guardando Ah se lui si splitta Splittati immediatamente Si si Non mi sta guardando Ok adesso mi sta guardando Lo prendo Lo prendo Ragno No se riesco a mangiare lui Sono contentissimo Dai vogliamo il predominio del serio Così te la stai combattendo Oddio Oddio Calma Mi sono riunito Mi sono riunito Vieni qua Merdo Non riesco a prenderlo Potenziati Fatti almeno mille Eh Cosa Fatti almeno mille Tant'è difficile sopravvivere Nella quotidianità di oggi Aspetta Si è splittato Si è splittato Vieni qui Splittati E già sono splittato Ma vai Forse si Si l'ho preso Ti ho preso Cagno bastardo Ti ho preso Dai così Ci ho il culo a tutti Devo mangiare 10.000 My gift to you Vegas Grazie Iaris Ti lovo Stanno venendo bannati tutti Ma che merda Non riescono a vincere Con i loro poteri Persone normali Di merda Da cazzo siamo Signore di anello La compagnia del potere Persone troppo normali Così ho troppo potenze Ma dove sei? Allora step Non ci sono Ma dove cazzo sei? Riesce ad arrivare almeno 100 cazzo Mi dite il meno di gente Dai Dai così Dominio Devo mangiare Era un tante Mi hanno mangiato Vegas domina Oddio Lo chiudo Lo chiudo No Basta Io vado in cucina Cosa va in cucina? Mi hanno lasciato da solo La cosa bella è che Siamo arrivati a 17.000 di massa Solo che Non so se si è registrato Quindi forse Non lo vedete mai Il mio predominio totale Adesso stiamo cercando Di ricreare Quel dominio Allucinante Non riesco più A mangiare nessuno Vieni qua tu Vieni qua Questo è andato a prendere a mangiare Perché è una merda Dai Dovina cosa sto mangiando Ma cos'è? Che ne so Le percocche Non le ho in casa La banana Perché se non posso avere le palle Voglio almeno la banana Che schifo Magistate la banana No È pesante Io adoro la banana Che cosa bella Questo sarà l'intero del video Non riesco più a mangiare tutti Sto perdendo proprio energie Forse Ma da quando sto mangiando la banana Ho già C'è un 130 Datemi un integratore Fatemi diventare più grosso Mangia una banana Oh sono a 300 punti Ah sta che ti mangio Lo split della vita Genius Vi mangio tutti i cattivoni miei Devo ridiventare grosso Dai ti fido Vieni qua Facciamo due entità da 3000 Dove sei? Lo so mangiato Quanto è l'altro? Non schivare le mie Ho vattato dietro Madonna Spero che ti fido abbastanza Vai non lo porrei nessuno Vai Porca puttana Ti vendicherò Anzi no Mi mangia lui Mi ha mangiato No Abbiamo fatto il troll Abbiamo fatto la puttana Non ci credo Abbiamo fatto la puttana Abbiamo perso i 10.000 Che abbiamo regalato a sto figlio di Troia È colpa tua Non è vero Tu eri fermo Io non ho gli occhi dietro la testa Dovevi dimmelo Che c'era uno No Fuggi Vegas Fuggi Se tu me l'avessi detto Sarei venuto fino avanti Così mi mangiavi te Mi ha rubato tutta la mia palla verde Non ti preoccupare Non mangiare me Oh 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 Già 3000 Subito Così Cattivo Cazzo Dai Fagli vedere Che pasta sei fatto Eh ma come mangio adesso Quello che sta a 7000 Dai Come faccio a mangiare Quello che ha 7000 Al primo Dobbiamo fare un'opera di bene Qua mi devono fare Allora io mi fido Attenzione Attenzione Vegas Oddio 5000 già Aspetta se devi fare Non lo so Non lo so Uno ha scritto in chat Che vuoi aiutarmi Ma io non mi fido Degli sconosciuti La rapina qua Devo riunirlo No hai preso una palla verde Una slime Sto vicino a lui Sto aspettando che lui si splitti Se si splitta Si splitta lo mangia Adesso la missione è mangiare Questo stronzo Che ci ha rubato tutta la massa Legge Andrea Si lui Devi farlo Fallo spittare tu Fallo spittare tu Come faccio Devi lanciare l'ovetto Addossa lo slime Verso di lui Come fai su Agario No Si è diviso È diviso Eh ma anche io sono diviso Aspetta Dai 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 Mi devo riunire Mi devo riunire E mangiare quell'entità Aspetto che mi riunisco Mi sta rincorrendo Mi sta rincorrendo Ce la fai Ce la fai Ce la fai Ce la fai sicuramente Allora Facciamo così Vengo da te Vieni Vai verso il bordo in fondo Vai verso il bordo in fondo Mi butto dentro di te Vieni L'ho preso L'ho preso Si No Ci godo Bad game Sono anch'io Guardami Fidami Hai batto la giocata più sbagliata del secolo Si è diviso Pensavo di mangiarti Ma gli sei avvicinata prima la palla più piccola E quindi ti ha mangiato te No perché io anch'io ero splittato Perciò mi voleva mangiare Io mi sono riunito Prima che lui mi mangiasse E male male c'ero io Guardate Me li davo 700 punti Tento dietro È morto No Ce l'ha fatta scappare No raga Tag life Vabbè Allora Io direi che possiamo chiudere il video così Tieni qua Tieni la sborrettina così Ciao Ma no Sei morto Allora ragazzi Se volete altri video di Agarillo Anche i compagni magari degli altri Che in questo momento sono in vacanza Sì Vaffanculo Mi suicido Mi suicido Mi suicido Mi suicido Non è vero Non mi suicido E non lo riesco a mangiare Sono troppo lento Ragazzi non riesci più a staccarsi dal gioco Ragazzi 30.000 like Prossimo video In compagnia di tutti quanti Su Agarillo Minecraft Ciao Buone Ciao Ciao Zabrot Tieni Dominerai il mondo Grazie alla mia massa Tieni 12.000